Siamo in guerra, ma restiamo sempre una famiglia, anche separati. Scrivete ogni cosa. Scrivete. Non tralasciate nessun dettaglio. Lei è vostra nonna. Rimarrete con lei finché la guerra non sarà finita. Mamma! Andate via! La nonna ci costringe a lavorare duramente. Se non lavoriamo, ci picchia e ci sbatte a dormire fuori. Lavorate, bastardi! Il postino ci picchia. Il padrone ci picchia. Ci picchiano tutti. Abbiamo deciso di allenare i nostri corpi. Forco! Deficente! Pesso di merda! Bastardo! Forco! Miserabile! Mi piace tanto il dolore. Vogliamo sconfiggere il dolore. Il freddo. E la fame. Capisco. È la guerra. E nella guerra la gente si ammazza. Gli abitanti della città sono deboli e muoiono facilmente. Ma noi siamo forti, allenati. Dobbiamo dimenticare nostra madre e le sue parole tenere che nessuno ci dice più. Ricordarle fa troppo male. Non vogliamo più soffrire. Non ci separeremo mai. Ma noi siamo forti, allenati. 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 Ma noi siamo forti, allenati.